La regina di cuori. Io sono Alice del Paese delle Meraviglie. Lui è strigatto e auguro un buon non compiliano a tutti quanti. Io sono la regina di cuori del Paese delle Meraviglie. Tagliatele la testa. Io sono il gruppo a rinforzo. Cosa? Essertù? Il cappellaio matto è un po' di mezza tozza di tè.